Attraversare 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Giudice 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 Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Scalata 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 Schiavo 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 Aspettarsi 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 bollire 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 grammatica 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 simile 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 attraversare attraversare vicino di casa vicino di casa giudice giudice molto diffuso molto diffuso scalata scalata schiavo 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 aspettarsi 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 bollire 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 grammatica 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 simile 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 sentire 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 simpatico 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 allacciare … allacciare allacciare … allacciare risultato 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Noioso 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 Errore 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 Deliberato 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 Diario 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 Sentire Sentire Simpatico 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 Allacciare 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 Diario Allacciare Diario Evidenziare Evidenziare Migliore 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 Avanti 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 Farina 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 Unione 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 Guadagno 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 Dritto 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 Lana Villaggio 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 Abbastanza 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 articolo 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 migliore migliore avanti farina farina unione unione guadagno guadagno dritto dritto lana lana villaggio villaggio abbastanza abbastanza articolo articolo ridurre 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Ricco. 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 Masticare. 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 Totale. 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 Abitudine. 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 Ancora. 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 Senza. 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 Sordro. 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 Dispessore. Ridurre. Ridurre. La libertà. La libertà. Ricco. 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 Abitudine Ancora Ancora Senza Senza Sordo Sordo Dispessore Dispessore Scambio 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 Pubblico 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 Logico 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 Forse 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 Salvare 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 Elenco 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 Struttura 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 Rapido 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 Spiegare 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 Gioielli Gioielli Scambio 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 Pubblico Spiegare Pubblico Spiegare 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 territor destroyed App證are LM Elenco Spiegare. Gioielli. Gioielli. Indovina. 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 Corretta. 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 Fusione. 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 Annulla. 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 Colpevole. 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 Condividere. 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 Maschio. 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 Cultura. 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 Carrera. Cervello. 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 Cerbello. Cervello. Essere d'accordo. Essere d'accordo Indovina Corretta Fusione Annulla Colpevole Condividere Condividere Maschio Maschio Cultura Cultura Cervello Cervello Essere d'accordo Essere d'accordo Militare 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 Ospite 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 Sfondo Grido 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 Speciale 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 Strumento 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 Mancanza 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 Temperatura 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 Già. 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 Militare. Militare. Ospite. Ospite. Sfondo. Sfondo. Grido. Grido. Speciale. Speciale. Strumento. Strumento. Flusso. Flusso. Mancanza. Mancanza. Temperatura. Temperatura. Già. Già. Singolo. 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 Di valore. DIVALORE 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 PRINCIPALE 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 creare creare coperchio coperchio terficionare perfezionare sperimentare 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 solito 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 obbedire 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 pianeta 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 singolo singolo di valore di valore principale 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 creare creare coperchio coperchio perfezionare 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 sperimentare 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 solito solito obbedire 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 pianeta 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 c'era Eccellente, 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 eccellente. Dolori, dolori, dolori. Dolore. Evitare. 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 Morto. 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 Perciò. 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 Po. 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 Gesto. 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 pezzo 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 mobilia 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 soffrire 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 eccellente eccellente dolore dolore evitare evitare morto morto perciò perciò po po gesto pezzo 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 mobilia mobilia soffrire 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 elettrico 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 pazzo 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 battere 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 grado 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 Cartone animato Ala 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 Aala Metallo Metallo Elettrico Elettrico Duccia Duccia Pazzo Pazzo Deserto Deserto Battere Battere Grado Grado Voce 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ala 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 Fallire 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 License Clinica ss Klinica Klinica Tema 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 Equilibrio Capitano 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 Imposta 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 Doppio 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Lamentarsi Lamentarsi Bruciare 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 Fallire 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 Clinica Clinica Tema Tema Equilibrio Equilibrio Capitano Capitano Imposta Imposta Doppio Doppio Messa a fuoco Lamentarsi Bruciare Bruciare Coda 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 Salire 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 Terra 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 Droga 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 Antico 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 Rivale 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 Contento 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 Anima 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 Futuro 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 Diapositiva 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 Coda Coda Salire Salire Terra Terra Droga Droga Antico Antico Rivale Rivale Contento Contento Anima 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 Futuro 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 Radice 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 Stampa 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 Gigante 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 Netto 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 Fat Sbada Sbada Perfetto Sbada Piscata Sbada Necessario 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 Radice Radice Esperienza Esperienza Stampa Stampa Informale Informale Gigante Gigante Netto Netto La sconfitta La sconfitta Sbadiglio Sbadiglio Confortevole Confortevole Necessario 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 Disco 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 Abilità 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 Fascino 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 scavare storia storia lotto lotto crudo crudo sfida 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 due volte due volte due volte due volte inferno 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 fashino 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 crudo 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 sfida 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 pilota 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 isola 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 incontro minore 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 intelligente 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 Marina militare Guida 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 Arvolgere Ricchezza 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 Luppolo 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 Pilota Pilota Isola Isola Incontro Incontro Minore Minore Intelligente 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 Marina militare Marina militare Guida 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 Avvolgere Avvolgere Ricchezza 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 Luppolo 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 Tempesta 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 Complicato E Complicato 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 vantaggio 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 poesia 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 effettivo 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 pratica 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 addormentato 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 onesto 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 sapone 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 dividere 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 Tempesta Tempesta Complicato Complicato Vantaggio Vantaggio Poesia Effettivo Pratica Addormentato Onesto Onesto Sapone Sapone Dividere Dividere Marca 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 Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Prestare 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 Speziato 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 Manica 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 Sforzo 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 Crescere Crescere Arma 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 Cittadino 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 Marca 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 Cittadino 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 Terzo crescere crescere arma arma cittadino cittadino debito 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 splendere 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 confuso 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 palazzo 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 comunicare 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 Rimuovere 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 Società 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 Riparazione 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 Sviluppare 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 Viaggio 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 Debito Debito Splendere Splendere Confuso Confuso Palazzo Palazzo Comunicare Comunicare Rimuovere Rimuovere Società Società Riparazione Riparazione Sviluppare Sviluppare Viaggio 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 Personale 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 Filo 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 Timido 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 Giulio Cald Caldo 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 folla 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 normale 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 medicina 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 diverso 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 revisione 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 coraggio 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 Personale Filo Filo Timido Caldo Folla Folla Normale Normale Medicina Medicina Diverso Diverso Revisione Revisione Coraggio Coraggio Allarme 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 Elementare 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 Giornale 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 Curioso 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 Litigare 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 Scopo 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 Insetto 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 Relazione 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 Educare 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 avventura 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 allarme allarme elementare elementare giornale giornale curioso curioso litigare litigare scopo scopo insetto insetto relazione relazione educare educare avventura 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 compito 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 moltiplicare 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 Ordine Dipartimento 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 Celebrare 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 Chiacchierare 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 Colpa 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 Termine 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 Tecnologia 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 Esercito Compito Compito Moltiplicare Moltiplicare Ordine Ordine Dipartimento Dipartimento Celebrare Celebrare Chiacchierare Chiacchierare Colpa Colpa Termine Termine Tecnologia Tecnologia Esercito Esercito Soldato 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 Fino a Fino a Fino a Fino a Stipendio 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 Maleducato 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 Ingresso. Pillola. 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 Fare. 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 Continua. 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 Strano. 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 Grano. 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 Soldato. Soldato. Fino a. Fino a. Stipendio. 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 Maleducato. Maleducato. Ingresso. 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 Pillola. Pillola. Fare. Fare. Continare. Continua. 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 Seguire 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 Ambiente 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 Decidere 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 Raggiungere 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 Malattia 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 Pentola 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 Attivo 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 Pigro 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 Attivo Difficile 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 Seguire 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 Ambiente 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 Decidere Decidere mannequin Raggiungere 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 Attivo. Pigro. Pigro. Vaso. Vaso. Difficile. Difficile. Rivista. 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 Fino. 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 Anziano. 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 Orgoglioso. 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 Modello. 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 Obiettivo. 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 Esempio. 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 Produrre. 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 Regione. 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 Spezzatura. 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 Rivista. Rivista. Fino. Fino. Anziano. Anziano. Orgoglioso. Orgoglioso. Modello. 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 Obiettivo. Obiettivo. Esempio. Esempio. Produrre. Produrre. Regione. Regione. Spezzatura. Spezzatura. Impiegato. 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 Alba. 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 Orrore. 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 Nominare. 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 Centrale. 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 Opportunità. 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 Dubbio. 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 Tempio. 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 Considerare. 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 Vita. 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 Impiegato. Impiegato. Alba. Alba. Orrore. Orrore. Nominare. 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 Centrale. Centrale. Opportunità. Opportunità. Dubbio. Dubbio. Tempio. Tempio. Considerare. Considerare. Vita. Vita. Vero? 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 Sparare. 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 Promettere. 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 Capace. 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 Onore. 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 Anziché. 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 Media. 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 Guerra. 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 rosso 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 campione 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 vero vero sparare sparare promettere promettere capace capace onore anziché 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 media media guerra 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 rosso rosso campione campione rango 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 romantico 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 rispetto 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 Diligente Meravigliarsi Meravigliarsi La zona La zona La zona La zona Cellula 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 Signore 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 Castello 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 Nessuno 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 Rango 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 Romantico Romantico Rispetto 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 Diligente Diligente Meravigliarsi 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 La zona La zona La zona Cellula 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 Signore Castello Castello Nessuno Nessuno Far sapere Far sapere Far sapere Quasi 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 Combattimento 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 Familiare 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 Entro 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 Rubare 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 Apparire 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 Energia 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 Atraverso Atraverso Attraverso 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 combattimento familiare familiare entro rubare apparire apparire tuono energia energia attraverso dozzina dozzina caro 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 noce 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 vasto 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 mente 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 forno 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 nebbia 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 sopra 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 dozzino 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 caro caro forno nebbia nebbia sciolto sciolto sopra sopra telaio telaio angelo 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 lode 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 forma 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 movimento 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto Lavoro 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 Medio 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 Scoprire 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 Primestre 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 Partire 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 Angelo Angelo Lode Lode Forma Forma Movimento Rendersi conto Rendersi conto Lavoro Lavoro Medio Scoprire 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 Trimestre Trimestre Partire Partire Capitolo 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 ferro affare ago premio premio nemico nemico tribunale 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 aumentare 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 recuperare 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 capitolo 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 particolarmente ferro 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 affare affare ago ago premio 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 nemico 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 tribunale tribunale aumentare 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 recuperare recuperare vario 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 condurre livello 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 rotaia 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 carica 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 ladro Ladro Bellissimo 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 Inizio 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 Gentile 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 Trane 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 Vario Vario Condurre Condurre R Livello Livello Rotaia Rotaia Carica Carica Ladro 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 Bellissimo Bellissimo Inizio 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 trattare tra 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 accettare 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 solino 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 spazio spazio scommessa scommessa confine confine far cadere far cadere far cadere spaventare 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 Marchio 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 Trattare Trattare Tra Accettare Accettare Solido Solido Spazio Spazio Scommessa Scommessa Confine Confine Far Cadere Far Cadere Spaventare Spaventare Marchio Marchio Natura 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 Attacco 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 Prendere Prendere In Prestito Prendere In Prestito Prendere In Prestito Prendere In Prestito RISPONDERE STOMACO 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 POSTO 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 AMMETTERE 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 MANIGLIA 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 FINALE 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 COSTUME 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 Natura Natura Attacco Attacco Prendere in prestito? Prendere in prestito? Rispondere Rispondere Stomaco Stomaco Posto Posto Ammettere Ammettere Maniglia Maniglia Finale Finale Costume Costume Sabbia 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 Camino Midiquer Support Beaven Importante Importante Partối Libertà Libertà Vista Pacco Superfice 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 Conversazione Parecchi Immaginare Immaginare Stretto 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 Sabbia Sabbia Importante Importante Libertà Libertà Vista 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 Conversazione Conversazione Silenzio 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 stupido operare operare adolescente adolescente prezzo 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 parente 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 ombra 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 minuscolo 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 stanco stanco silenzio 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 cuscino cuscino stupido stupido operare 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 adolescente adolescente prezzo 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 parente parente ombra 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 minuscolo minuscolo Minuscolo. Stanco. Stanco. Dovere. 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 Legge. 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 Università. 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 Riva. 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 Di base. Di base. Di base. Di base. Contatto. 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 Preparare. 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 Con. Con. Regolare. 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 Locanda. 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 Dovere Legge Università Riva Riva Di base Di base Contatto Preparare Con Con Regolare Locanda Locanda Fiducia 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 Diplomato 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 Concorso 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 Medico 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 Altrove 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 Pome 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 Amicizia Amicizia Fornire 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 Tosse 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 Fidu Fiducia Fiducia Diplomato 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 altrove come amicizia fornire fornire perdonare perdonare tosse tosse roccia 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 nido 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 fra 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 polo polo a voce alta a voce alta fisico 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 veleno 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 vuota vuota maniera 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 dare s накanima roccia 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 Polo A voce alta A voce alta Fisico Fisico Veleno Veleno Vuota Vuota Maniera Maniera Mordere Mordere Pericolo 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 Incidente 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 Inattivo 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 Lingua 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 Appartenere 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 Ripetere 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 Intentere Interesse Intentere Interesse Intentere crimine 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 pericolo pericolo incidente incidente inattivo inattivo collegare collegare lingua lingua appartenere appartenere anche anche ripetere ripetere interesse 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 crimine crimine commercio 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 itinerario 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 campo adulto dove possibile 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 Guaio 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 Fissare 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 Battaglia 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 Conchiglia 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 commercio itinerario itinerario campo adulto adulto dove dove possibile possibile guaio guaio fissare fissare battaglia conchiglia conchiglia infatti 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 senso candela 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 person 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 mentre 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 FRAGOLA BACCHETTE BACCHETTE SOLITARIO ATTIVITA' COMMERCIALE ATTIVITA' COMMERCIALE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE INFATTI INFATTI SENSO SENSO CANDELA CANDELA PERSONAGIO PERSONAGIO MENTRE FRAGOLA FRAGOLA BACCHETTE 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 SOLITARIO SOLITARIO Attività commerciale Condanna, frase Annunciare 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 o o o o e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire significare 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 perdere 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 portafoglio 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 tendere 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 mai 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 arco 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 annunciare annunciare o o seppellire seppellire esprimere esprimere significare significare perdere perdere portafoglio portafoglio tendere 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 mai mai arco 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 peso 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 salato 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 a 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 diminuire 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 amico giuventù gioventù giuventù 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 gioventù comunità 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 nozze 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 desiderio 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 gettare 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 soffio soffio peso salato salato a a a diminuire diminuire giuventù giuventù comunità comunità nozze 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 desiderio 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 gettare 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 divario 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 da da qualche parte da qualche parte benedire qualche parte benedire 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 Locale Locale Momento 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 Applicare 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 Altezza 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 Clima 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 Oceano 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 Sensuzione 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 какое DIVARIO DA QUALCHE PARTE BENEDIRE BENEDIRE LOCALLE LOCALLE MOMENTO MOMENTO APPLICARE APPLICARE ALTEZZA ALTEZZA CLIMA CLIMA OCEANO OCEANO SENSAZIONE SENSAZIONE SORPRESA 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 CANORE CALORE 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 SEMBRARE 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 CHIADO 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 INSERISCI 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 Effetto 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 Polvere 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 Bloccare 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 Sorpresa Sorpresa Calore Calore Sembrare Sembrare Respiro Respiro Chiodo Chiodo Impourito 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 Inserisci Inserisci Effetto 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 Polvere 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 Bloccare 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 Proprietà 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 Impostato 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 Documento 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 Discussione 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 Ritardo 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 Pari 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 Cieco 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 Quando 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 Eccitato Proprietà Proprietà Impostato Impostato Cavolo Cavolo Documento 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 Discussione Discussione Eccitazione Ritardo Mare ritardo I Fob만 Pari Cieco cieco quando quando eccitato eccitato piuttosto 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 nazione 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 foglio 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 sala angolo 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 esercizio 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 ragionare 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 sveglio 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 piegare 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 marzo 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 piuttosto piuttosto nazione nazione foglio foglio sala angolo angolo esercizio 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 ragionare ragionare sveglio sveglio piegare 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 marzo marzo belliccia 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 falso allievo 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 uniforme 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 lavanderia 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 valore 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 Piatto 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 Tacco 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Importa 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 Pelliccia Pelliccia Falso Falso Allievo Allievo Uniforme Uniforme Lavanderia Lavanderia Valore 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 Piatto Piatto Tacco Tacco Ritorno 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 Importa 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 Anzio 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 Sio Mali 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 male sebbene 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 seme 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 fango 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 tesoro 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 carità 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 Ansioso. Ansioso. Male. Male. Sebbene. Sebbene. Seme. Seme. Fango. Fango. Tesoro. Tesoro. Carità. Carità. Paradiso. Paradiso. Falegname. Falegname. Esaminare. Esaminare. Sotto. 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 Nessuna. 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 Vela. Vela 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Assistere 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 Montagna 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 Compagno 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 Campagna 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 Collina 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 svegliare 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 sotto nessuna nessuna vela vela può essere può essere assistere assistere montagna montagna compagno compagno campagna campagna collina collina svegliare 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 ordinato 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 Amo più. Amo più. Amo più. Amo più. Impressionare. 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 Azienda. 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 Milione. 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 Aderire. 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 Dietro a. Dietro a. Trasmissione. Trasmissione. Trasmissione Sollevamento Sollevamento Certo Ordinato Ampio Impressionare Impressionare Azienda Azienda Milione Milione Aderire Aderire Dietro a Dietro a Trasmissione Trasmissione Sollevamento Sollevamento Depresso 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 Suolo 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 Cipolla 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 Trucco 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 Fatto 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 Secolo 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 Rilassare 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 talento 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 deluso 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 proteggere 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 depresso depresso suolo suolo cipolla cipolla trucco trucco fatto secolo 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 rilassare rilassare talento talento deluso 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 proteggere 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 suolo